Il tuo tempo è scaduto, mi spiace, devi andare. Arrivo. Ehi, che cosa c'è, gote? Diglielo, caro. Vuoi che papà ti stringa almeno una volta, non è vero? È così, giovanotto? Perché non me l'hai detto prima, scusa. Mi raccomando, prenditi cura tu, papà. Però per quale motivo non lo lasci andare, mamma? Non vedi come l'entusiasta solo ha l'idea? No, sono cose che ti riguardano, capisca! Cos'hai, papà? C'è qualcosa che non va? Mi è solo passato un po' l'appetito. Sono molto buono! Goten, che cosa ci sei venuto a fare in qui? Mi hai fatto preoccupare! Basta, così mi metti in imbarazzo, smettila! Ah, ecco, lo sapevo! Eh? Stai andando ad allenarti, vero? It's the way you feel the music Spinning like the falling leaves You are poetry in motion And you want to dance with me Non mi sembri chiama, giovanotto Sei forte come il tuo papà Forza, caro, vai a salutare papà Cosa? Mi avevi detto che mi assomigliava, ma non immaginavo così tanto You make me want to stay in these ordinary days Ciao, Papa! All the days are moving slowly But the years go by so fast